questo è sdraiato. Perché? Ma vaffanculo. E saluta un'altra scrofa. No, ma dico, ma no. Ma possibile dici sempre queste cose? Ma non è vero. Ma cosa dici? Ma allora com'è? Ci vengono a dormire in questa macchina? Ma perché? Non capito, tutto sdraiato. Che è tutto sdraiato? Mannaggia. Ma te incazzasi. Allora la riscende per dire. Sì, la riscende. Ci penso io, tranquillo, non ti preoccupare. Tu tirate su. Eccoci! Sei contento di stare su sta macchina? Senti, sei contento o no? Sono contento. Oh! Di stare alla scoreggina? Sei contento o no? Tanto! Sei contento o no? Ma vuoi già fare un culo? Oh, pronti! Talanculi! Scemo, talanculi, non vede? Ma no, ma tu non ci vedi! Ma che non ci vedo? Sei tu che non ci vedi! Chi stai sotto? Ma sotto a che? Sotto a che? Ma stai vicino vicino! Fermate! Sente, ti suonano? È quello del pullman. Che fa quello del pullman casonato? Ha capito che sei stupido. Perché sono stupido? E fa le strappate. Le strappate di che? Ma io voglio stare vicino ai ragazzi e frene quando stai proprio da lì. Ma cosa fa? Ancora fa? Ma una... mica si guida così. E come segui? Tu come guidavi? Che seppia! Come guidavi tu? Io guidavo bene. Tipo, raccontami. Tipo. Ma io ho camminato 40 anni all'autotreno e non mi è successo mai niente. Ma sembra che guidavo sì, bene. Ma io non ho capito, 40 anni va bene, ma con l'auto o col treno? Vabbè, fanculo, mi fa piacere. Ma perché? Io andavo via con la macchina e il rimorchio. Andavi via e ho camminato anche l'articolato due anni e mezzo e poi racconta poi sapevo guidare e poi che facevi? Ma che facevo? Era al lavoro, che facevo? Ma scusa, ogni tanto con qualche donnina ci andavi? No, mai? Io quelle per le strade non mi piacevano. No, perché? Perché no? Come perché ce l'avevano il pelo? Ma a me potevano essere come i pari, per le strade io mi servivo. E tu con chi andavi? Andavo a fanculo. Oh! Ti sei spaurata? Oh, guarda che cazzo! Fermate! Dio! Adesso ci abbiamo anche un aneddoto, vai o no? Questo aneddoto. Quello che mi ha raccontato, che è successo quella volta? Io scaricavo dentro Firenze e stavo e ho scaricato su un distributore vicino allo stadio. Vai. Mo ci sta in cavalcavia della ferrovia che passa su che fa la curva. E c'era traffico. Io con la macchina in rimorchio scevo la guida a destra, stavo a destra e salivo. Uno mi è sorpassato. E mica il vedevo dalla parte sinistra. La macchina è più bassa e mi ha strisciato sulla pedana. Mi ha passato e poi ha fatto un cavalcavia, si è fermato. Mi ha detto, ma ha rotato! Ah, t'ho rotato! Adesso il do io! Ho preso il paletto! No, il paletto no, tu giravi col paletto? E ce l'avevo per aprire i cosi. Hai preso il paletto? Ho preso quel paletto di ferro che ci aprivo io i pozzetti. Quando ho visto che ho preso il paletto, ha rimontato onto la macchina e è partito. Ha torrotato e come? E tu mi vedi che io vengo giù e tu e mi passi vicino vicino. Ma tu sei un delinquente veramente? No, quello era uno stronzo. Prepotente più che altro. No, quello era uno stronzo. Va bene, c'ha ragione sempre lui, anche quando c'ha torto. Ma non è vero. Ma se no, sulla superstrada. Oh, se no ho piedi io.
scendimi! Ah! Mannaggia la paiera della puttana! E da sta poi me la fa scenni! Ah! E capite che me la fa scenni! Oh! Stronzo! Ed è di piano, Dio! Oh! Tu sei uno stronzo! 7 volte stronzo! Stronzo, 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 stronzo! Stronzo, stronzo! Stronzo nucleare! No, no. Sì, ma... sì, sì. Ma perché questa la devi mettere tu un po' così? Tu sei uno stronzo. La un po' così. Ferma te! Fammi scendere, apro lo sportello. No, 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 lo sportello. Apro lo sportello, scendi. Oh, testa di cazzo, è verde. Aspetta, no, mi sono addormentato. E che te addormenti dal semaforo? Locco. Ma è rosso, ma nel verde. Ma è verde. Guarda quanto sei imbecille. Ma di che? Ma hai fatto feroce adesso. Arrestante qui. Aspetta, non senti che dietro ti sono, no? Se sta bene, se sta. Ma come se sta bene? Che ti metti qui per sta bene? Dove l'avete portato? Tu mi pare. Che subito non mi pare. Tu che vuoi sapere? Che sente il prete come scampana. C'è il prete che scampana. Il prete che ci sa fanculo. No! O no? Ti è piaciuto il giro? No, vaffanculo che in c'è mondo mi c'è da chi da te! Perché? Testa di cazzo! No! E mica io vengo di qui per cacarmi addosso! No! Faccio da te! Comunque, lui parla, parla, ma poi mi dice oh, non andiamo a fare un giro con la scoreggina? Perché comunque da gusto, questo è il nostro rapporto, però non lo